L'attuale consigliere comunale Antonio Valenti è il primo candidato sindaco di Favara che viene ufficializzato. Valenti, per le amministrative del 29 e 30 maggio prossimi, è il candidato sindaco di Sicilia Vera. Nel 1990 Valenti fu assessore alla pubblica istruzione, nel 92 fondò il Movimento Democratico Popolare e nel 93 si candidò a sindaco di Favara ottenendo il 13% dei consensi e un consigliere comunale eletto. Successivamente aderì a Forza Italia, partito per il quale divenne consigliere comunale nell'attuale legislatura. Dal marzo del 2008 decise di appoggiare il progetto politico del presidente della regione Lombardo. Adesso il divorzio con il Movimento per l'Autonomia, aderendo al gruppo dell'onorevole De Luca, Sicilia Vera. Il Movimento per l'Autonomia, dice Valenti, non mi dà vivibilità politica. La candidatura alla poltrona di primo cittadino di Antonio Valenti verrà ufficializzata sabato prossimo, 30 aprile, in piazza Don Giustino, alla presenza, tra gli altri, del leader regionale del movimento politico, onorevole Cateno De Luca, e del responsabile provinciale di Sicilia Vera, Giuseppe Arnone. Quest'ultimo, per quanto concerne le probabili alleanze politiche per le elezioni amministrative, aveva recentemente dichiarato che qualora il locale PDL non avesse subito trovato un nominativo capace di mettere d'accordo tutti i partiti alleati, il suo movimento politico avrebbe corso da solo al primo turno, e così è. Antonio Valenti quindi è il primo nome conosciuto per la corsa al Palazzo di Città. Lo stesso consigliere comunale, ospite lo scorso 14 aprile della nostra trasmissione Incontri verso le amministrative 2011 di Salvatore Sorce, aveva annunciato la sua candidatura ancora una volta ad Aula Falcone Borsellino tra i 30 consiglieri, ma non aveva escluso anche un suo coinvolgimento diretto per la più alta carica cittadina in un progetto politico di ampio respiro per il futuro amministrativo della città.